dentista apra la bocca un po d'anestesia aspiratore poi diga e gancetto se fa male faccio un cenno che smetto ora abbia inizio la terapia bella giornata non le pare che sole poi si ferma in attesa di risposte tutto intento a interpretare le parole nel gorgoglio del paziente nascoste dietro la maschera uno sguardo perplesso poi riprende a traparare indefesso hai me dentista era quello il segnale il meteo non c'entra il dente fa male